Amici Gollini, perché il portiere titolare del primo tempo, la partita contro la Spal è un amichevole, però dobbiamo vedere se ci sono delle cose, perché ci sono delle cose. Cominciamo. Allora, nel dare il benvenuto al El Tigre arrabbiata, quindi è proprio la tigre, proprio inferocita, la rabbia mi fa pensare sempre a Mbappé che va là. Con un Abraham tattico spostiamoci, così lasciate un like per Mbappé, che se va in Arabia... Lasciate un like per... No, veramente ci sto pensando, perché se ti offrono veramente tipo 13.000 euro al minuto, una cosa del genere, non mi ricordo bene, insomma si parla di 400 milioni per un anno, ha pure senso. Cioè, se tu Mbappé te ne vai dal Paris Saint-Germain e ti prendono per un anno solo, poi scade il contratto, ti sei fatto una barca di soldi che ti potresti comprare il Manchester City e poi ti lasciano andare pure al Real Madrid, lo devi fare. Secondo me è immorale rifiutare tutti questi soldi a disposizione, e fai una lotteria tu Mbappé, ogni settimana estrai uno youtuber a caso che parla di calcio. Allora, questa è la formazione. Lasciate un like per il Napoli, perché la cosa più bella di questo primo tempo è stata la maglia del Napoli, la maglia bianca indossata è bellissima, nonostante la pioggia, nonostante le gambe pesanti e il terreno pesantissimo. Abbiamo apprezzato la maglia tricolore, molto bella col Vesuvio e tutto. Questa è la formazione del primo tempo, quindi si può dire, al di là di qualche esempio, insomma, che potrebbe poi diventare titolare in futuro, per esempio Elmas, per esempio Politano, per esempio Mario Rui, per esempio uno tra Juan Jesus e Ostigard, insomma questi diciamo che sono i panchinarissimi, per non dire i titolarissimi, che dovremmo vedere nel secondo tempo, quindi a fine video. Si comincia così, e in questa formazione si distingue secondo me un Elmas che dà una grossa mano a Demme, perché Foloruscio gioca quasi da mezzala in attacco, è meno attaccante Elmas in questa partita. Diciamo, se voi immaginate Zielinski che avanza e quindi Anghissà che dà una mano a Lobotka così, invece è proprio il contrario che avviene qui. C'è Elmas che dà una mano a Demme, alle volte si è trovato addirittura Demme a sinistra di Elmas quando Elmas veniva ad aiutare in regia, e Foloruscio un po' più avanti che cercava, poi si trovava spesso spalle alla porta, non benissimo, però è arrivato anche al tiro, insomma interessante. Poi c'è Zedatka, Simeone, Politano, Zanoli, Ostigard e Mario Rui, che poi chiederà il cambio. Insomma, nel primo tempo noi segnaliamo JJ capitano, che fa piacere, bella la fascia di capitano azzurra, Orfei murato da Ostigard, c'è stato un contropiedaccio della Spal e si è trovato praticamente al tiro Orfei, un buon muro di Ostigard, poi Politano fuori su un cross di Mario Rui. Questa è stata una bella azione partita dal centrocampo, dove Elmas recupera palla, avanza, scambia con Zedatka e poi arriva la palla a Mario Rui che fa un cross rasoterra, arriva Politano di taglio superando anche Simeone, e il pallone però finisce fuori. Segnalo un buon Demme in crescita, primi passaggi molto scolastici, poi qualche distribuzione medio-lunga anche interessante, insomma, con la palla che si alza e fa dei cambi di gioco non male. Il tiro di Foloruscio di poco fuori, e Zanoli che ha un motore incredibile, parte palla al piede, si allunga il pallone, ci arriva, è veramente un portento fisicamente questo ragazzo, e le riflessioni su di lui andranno fatte sempre per capire questo rinnovo di Di Lorenzo cosa ti porta, perché Giuffridi ti porta appresso anche il rinnovo di Mario Rui, è una cosa che fa piacere al Napoli. E poi chi deve essere il vice di Lorenzo? Chi deve essere? E poi a giocarsi il posto è Zanoli. Deve Zanoli andare a giocare, oppure può già essere una grande soluzione così con Di Lorenzo magari sposta? Questa è la cosa. Zanoli deve passare alla procura di Giuffridi e risolviamo tutte le cose. E insomma, su questo poi scorribanda di Zanoli, il cross, Simeone controlla il pallone parato, poi Elmas che aiuta in regia, l'abbiamo segnalato, Rui che si fa male e chiede il cambio, resta così per 3 ore, mi facci da sci, eccetera eccetera, e quindi entrerà subito Olivera. Vi faccio vedere come funziona qua. Io devo cliccare sui giocatori, se clicchi sui giocatori
esatto, no? Allora terzino sinistro, qua già ci cominciamo a scrivere Oliveira e già ce lo troviamo per il secondo tempo, dove dovranno entrare, come mia ipotesi, c'è Contini, però c'è Meret, c'è Di Lorenzo, c'è Rachmani, c'è Obaretin, c'è il trittico dei centrocampisti con Anghissà, Lobotka, Zielinski, c'è Kvara, c'è Osimhen e c'è chissà se Lozano o Raspadori, chi prima o chi dopo, o se Lozano proprio non ce la fa. Sforbiciata di Politano, molto bella da vedere, ma molto di fuori su cross di Elmas, e spesso Politano cerca di variare le sue giocate, sta provando molti cross con il destro, cosa che noi abbiamo segnalato spesso e volentieri su questo canale. Quando Politano fa così diventa più imprevedibile, diventa un giocatore interessante sulla fascia destra. Andiamo al secondo tempo, dove speriamo siano arrivati dei gol. E quindi, amici bellini, i 2 gol li abbiamo visti. Il problema è che uno dei 2 gol è un Eurogol della SPAL. Andiamo a vedere che succede. Allora, entrano quelli che vi dicevo, insomma, Di Lorenzo, Rachmani, Meret o Baretin, perché non ne abbiamo poi un altro e quindi qualcuno deve giocare. Oliveira, Lobotka, Zielinski, Anghissà, Raspadori, Kvara, Osimhen. Si comincia con un raspa alto, molto mobile con Kvara. Ecco, io se dobbiamo cercare poi degli spunti tattici su questa partita, che lascia il tempo che trova, che è calcio di luglio, nemmeno di agosto, è calcio di luglio, pioveva, l'affaticamento muscolare, le gambe pesanti, la squadra di Serie C che c'ha più motivazione di no. Calma. Raspadori molto mobile, se riesco a spesso arrivava in questa zona per dare una mano ad Osimhen, finiva col tiro col sinistro. Anche Kvara spesso si andava a sovrapporre da questa parte. Questa secondo me è una soluzione che dobbiamo vedere spesso. Lo voleva fare anche Spalletti, dipende dai momenti della gara, l'ho detto anche Garcia, i leader poi devono capire come si devono muovere, le letture delle giocate. Poi c'è una traversa di Kvara, è Osi, ragazzi, è Osi che ad un certo punto va in freva, comincia a pressarli tutti, crea il panico e lo scompiglio, i difensori della SPAL vanno in difficoltà e Osimhen poi recupera questo pallone, lo dà con grande altruismo all'indietro verso Kvara, che da questa zona più o meno colpirà la traversa. Poi un altro tiro di Raspadori fuori, Kvara che fa il devasto qua, la finta di prendere il pallone, si fa il giro intorno all'avversario, avanza e dà a Raspadori che tirerà fuori. Poi c'è il gol della SPAL che più o meno in questa zona, un calcio di punizione dove ovviamente i giocatori del Napoli si devono mettere davanti alla palla. Questa è una di quelle cose che in campionato non possono mai succedere, vero? Non possono mai succedere perché tu sei concentrato a 1000, non sei in affanno, non sei con le mani sulle ginocchia, e quindi quando c'è un calcio di punizione per gli avversari, anche se stai a metà campo, sei concentratissimo. Meret era un pochino fuori dai pali, lui indovina, come si chiama? Diamolo il suo nome che lo merita, Puletto. Puletto indovina il gol della vita, della storia, si toglie la soddisfazione di segnare al Napoli campione d'Italia da dietro al centrocampo. Poi c'è una sforbiciata di Osi su cross di Raspadori, dove poi Osimhen si fa male anche alla mano, cadendo, insomma gli calpestano praticamente la mano, niente di grave. Lo stesso Osi poi sfiora la rissa, che riceve un fallo da dietro da questo omone gigante, scrivetemi nei commenti come si chiama, non lo so, e Osi si va, e Osi è bello alto, va e lo deve guardare così, giocatori incredibili. E poi la punizione di Anghissà, stiamo cercando di capire se ci sono nuove situazioni di punizione, non si avvicina nemmeno Zielinski, sembra partire Anghissà, tira il calcio di punizione, ma semplicemente la scambia con Raspadori che arriva al tiro di sinistro. Non mi è sembrato un grande schema onestamente. Velo di Osi su cross di Zielinski e Anghissà segna il gol dell'1-1. Zielinski che va sulla sinistra e mette un bel cross al centro, un cross basso, quindi bello il velo di Osi, intelligente, e gol di Anghissà che di forza allarga il piattone e segna. Kvara di sinistro alto, Raspadori di sinistro parato, Oliveira alto, un altro schema su un calcio di punizione preso da Kvara, insomma Kvara lo trova Oliveira al centro dell'area da solo. E poi c'è una parata di Meret, perché se ve la volete prendere con Meret per il gol subito, ricordatevi che Meret, se non cade
con quella velocità, perché secondo me tra i pari resta comunque uno dei migliori. Se non cade con quella velocità è Napoli-Spal 0-2, no 1-2, e quindi avremmo perso la partita amichevole con la Spal, invece la pareggiamo, il che non è bello, non fa piacere nemmeno ai ragazzi, credetemi, perché questi ragazzi anche quando vincono la partitella contro Mario Rui, contro Foloruscio e contro così, si divertono, poi la postano online. Il pareggio con la Spal non si posta online, hanno meno da postare, meno mi piace da prendere, non fa piacere. Noi tifosi che cerchiamo di essere un po' più maturi e di non andare così, diciamo che è calcio d'agosto, che non conta niente, e va benissimo, però le pareggi, le sconfitte contro le squadre di Serie C non fanno piacere. Contemporaneamente ricordiamo che non è questo il Napoli che deve affrontare la Serie A, stanno veramente a pezzi, stanno proprio con le mani sulle ginocchia, con la pioggia e tutto. La pioggia non deve essere un attenuante, perché piove, può piovere, e tu devi essere in grado di portare avanti le tue cose e di segnare anche con la pioggia. L'affaticamento invece è un attenuante vero e proprio, perché hanno i carichi pesanti sulle gambe, e quindi addirittura esce anche lo Bocca nel finale per far entrare Colisacco, non è riuscito a finire nemmeno i pochi minuti finali. Quindi giocatori sulle gambe, bene che però non si vinca e si stravinca, se uno poi resta convinto che va tutto benissimo e che non abbiamo bisogno di niente, è bene metterla un po' di qualità in questa squadra, che possano essere le seconde linee, che poi diano voglia, diano competizione alle prime linee. Non facciamo sentire l'11 titolare titolarissimo inamovibile, perché altrimenti ci si adagia. E questo era il pericolo di cui parlava De Laurentiis, di cui parla Garzia e di cui aveva un'idea secondo me anche Spalletti. Diamo della competitività, competizione con buoni rincalzi ai titolari, così siamo tutti un po' più tranquilli. Anghissà, per esempio, l'ho visto che correva su tutti i palloni, mi sembra il nuovo leader in pectore di Garzia, non vuole deludere il proprio allenatore e farà secondo me un campionato non attacca e stacca. Penso che darà tutto, l'ho visto dare tutto con la Spal, immagino che darà tutto anche in campionato in Champions da New York. Valerio Fluido è tutto, calma, state calmi, non c'è niente di cui preoccuparsi, però